Si vanta di continuare a dire prima il Veneto. Allora io vi dico che l'altro giorno ho scaricato un documento dalla regione Veneta, il rimborso dei trasporti delle scuole dei bambini. Beh, in tutto su 300 e passa nomi ci sono 5 veneti, poi sono tutti stranieri. Complimenti Zaia, per prima il Veneto, sì, a lavorare e a pagare, compresa la sua pagnotta. Indipendente, Veneto, Stato, indipendente, Veneto, Stato, indipendente. Basta, è finita la festa. È l'ora che iniziate, andate dall'altra parte a mangiare, perché il Veneto non ha più intenzione di pagare pegno per nessuno. L'altro giorno ho visto un'intervista dei ragazzi che sono in Francia, a Londra, e non hanno nessuna intenzione di tornare in Italia, perché sanno che non avrebbero lavoro e non avrebbero futuro. E allora io che sono nonna voglio che i miei figli e i miei nipoti rimangano in Veneto a lavorare, a studiare, ma che devono essere costretti dallo Stato usurpatore ad andare all'estero, oppure rimanere in Italia a patire la fame. Basta, che le famiglie oggi che non si possano permettere neanche di andare più a mangiare una pizza, capito? Per questo lo Stato italiano andrebbe denunciato ai tribunali internazionali per violazione dei diritti dell'uomo, perché ha ridotto il suo popolo al di sotto della soglia della fame. Siamo penultimi, dopo di noi c'è solo Haiti, vergogna, e loro si ingozzano, e allora i loro portaborsi prendono 5.000 euro in mese, i sottosegretari ne prendono 15.000, i deputati, fatevi i conti, ce ne sono 800 che prendono in media 20.000 euro in mese, moltiplicate 20.000 per 800, moltiplicatelo per 12 e poi chiedetevi la spesa pubblica. Qual è il peso della spesa pubblica? È il politico italiano romano, anche quello da Giustano, da Ercole. Sono loro il problema. Per questo ne diciamo viva l'indipendenza del Veneto. Vogliamo un referendum in maniera democratica, pacifica, seguita dalle Nazioni Unite. Vogliamo la nostra libertà. Veneto, Stato indipendente. Veneto, Stato indipendente. Basta Italia, basta politici italiani. Vogliamo arrivare all'indipendenza